C'è ancora qualcuno? Chi è? Sei venuto a fare qui? Voglio che tu mi perdoni. Per tutto il male che ti ho fatto. Sto andando nel deserto e vorrei che tu mi perdonassi prima. Prima di andare. Ti prego. Oh, certo. Sei stato tutto il giorno lì in mezzo agli altri. Adesso vieni qui a testa bassa a dirmi che vuoi il mio perdono. Mi dici perdonami. Non è così facile. Se hai bisogno di essere perdonato, non è a me che devi chiedere. Vattene, vattene via, vattene! Guardati intorno. Dio può cambiare tutto, può salvare la tua anima. Lui mi ha già spezzato il cuore portandoti via da me. E io vi odio tutte e due. Odia me. In colpa mia è solo colpa mia, non è colpa di Dio. Non devi dire questo di Dio. Chi può avermi fatto odiare Dio così? Io lo so, ecco perché sono venuto qui. Per questo voglio il tuo perdono. Ti pagherò il mio debito. Io lo so. Lo so che il male più grande l'ho fatto a te. Pagami oppure vattene. Ti ricordi? No, non mi ricordo. E poi perché dovrei? Non è cambiato niente. Dimmi la verità. Tu vuoi salvare la mia anima. È qui che la troverai. Tu lo sai questo. Sei uguale a tutti gli altri, solo che non puoi ammetterlo. Mi fai compassione. Io ti odio. Questo è il mio corpo. Salvalo. Salvalo. È così che mi dimostri di essere un uomo. Girati, non guardarmi. Tu non hai mai avuto il coraggio di essere un uomo. Ti ho detto di non guardarmi. Hai sempre cercato protezione da tua madre o da me. Adesso la chiedi a Dio. E vuoi nasconderti nel deserto perché hai paura. Allora va. Ogni volta che ti vedo mi si spezza il cuore.
mi ricordo di quando eravamo bambini. Io non ho mai più provato per nessuno quell'immensa tenerezza che provavo per te. Non ho mai voluto nient'altro che te. Solo te. E cosa credi che volessi io? Per favore, resta. È così sconveniente dividere la stanza di una prostituta. Non ti toccherò, sta tranquillo. Ci andrai vergine nel tuo deserto. Non posso rimanere.